Illuminismo. Qualunque verità s'esprime e freme col cuore pregno d'ansiosa pena, poiché l'occhio, la sua visione, teme di cader pretto nell'altrui cancrena. La logica, signori, è assai più rara dei sogghigni e dei lazzi assalitori che occludono repenti nella bara ignobilmente i sogni. Ahimè, quegli ori più che splendenti, rose aulenti e forti della ragion, prosperità d'intenti. Quale intento rimane se non tra i morti che d'animo son manchi ed incoscienti? E sibilan tra biforcute lingue, mordono i crani con veleno austero, sicché ristagna l'ordine, si estingue che si dimostrò. Da poi con fero petto e in diliquio con lo sguardo assente, spingon con forza il lor boccone infetto. Quale pensiero ormai, per quale mente? Tutto conformasi in morale assetto, e in cagnesco. Or si inginocchi colui che osa reprimer quell'antica usanza, l'unica verità che i tempi bui pretendon d'offuscarla. Oh, tracotanza, poiché non v'è ragione, non v'è il gusto nelle parole vacue, e sì l'ardire che distaccate dal vitale arbusto mai odono del Signore il suo soffrire. E mai l'arbusto dalle fiamme intatto, che ogni guizzo guidò Mosè e le genti, possibile che ancor si dia di matto che un racconto confonda savie menti? Oh misericordia, o voi credete che si possa accettare un'illusione? Che possa chi di conoscenza ha sete la fantasia anteporre alla ragione? Ma quale verità, quale cercare fra i fasti avanzi delle cene antiche? Gustose allor son certo, ora corsare, carcan le grinfie e gettano alle ortiche la coscienza civil, l'etica amica sensale degli amor, dei vostri vizi che quei bigotti, d'indole pudica, condannan ratti con rigor fittizi.